Grazie. Va bene, e dal futuro. Ciao Piero, ciao Piero. Guarda più rose. Forza Porto, Eccoci qua con Pietro Rambuschi, le rose del sindaco, almeno lei le ha chiamate così, non so se il sindaco attuale sia contento o meno. Come sta andando? Sta andando alla grande, direi, perché in mattinata, come sempre, l'afflusso a questo gazebo è stato notevole, direi superiore a tutti probabilmente. Non so se era il fatto della rosa, però la gente viene qua, si sofferma sotto il gazebo, scambiamo 4 parole e quindi è significativo tutto ciò. Sì, lei non è nuovo a iniziative del genere perché aveva fatto anche il prosecco del sindaco, che era stato anche quella volta un successone. Però andando un po' a numeri, quante rose ha commissionato al giardiniere, fra virgolette? Stamattina noi altri abbiamo ordinato 200 rose, solo che 200 rose in poco più di un'ora, un'ora e mezza sono andate via. Adesso siamo ritornati al fioraio a prendere un altro centinaio e così alla fine abbiamo distribuito 300 rose alle sole signore. Allora, visto che stiamo parlando di numeri, io ho parlato prima con i suoi colleghi candidati sindaco un po' di numeri. Le anticipo già quello che incomincia ad emergere, che danno al primo posto Terenzi, seguito dalla senatore, incollato con un'incollatura c'è poi Cebarro, Scarpa, e ci fermiamo con Fagotto ai primi 5. Lei non figura nei primi 5. Questo pensa che siano numeri giusti o un ballottaggio, proprio ballottaggio? Io dico solo una cosa, l'ho già detto per tempo, noi abbiamo un elettorale silenzioso. Per silenzioso è perché noi non facciamo rumore, ma il giorno 31 maggio sicuramente all'urna i nostri elettori ci saranno e questo lo verificheremo quindi il giorno successivo. Pertanto se ci sono questi io dirò che ci sarà qualche sorpresa probabilmente alle elezioni. Quello che invece non sembra una sorpresa, almeno stando ai numeri che danno poco sopra il 30% Terenzi, che vuol dire ballottaggio sicuro. E sul ballottaggio Terenzi rischia grosso, perché se il centrodestra si mette d'accordo, ciò che non ha fatto a livello dei candidati sindaco, diventa dura per Terenzi prendere il posto di Bertoncello. Voi avete pensato in quest'ottica o la guarderete solo al momento in cui verrà verificata effettivamente? No, noi abbiamo detto da sempre che noi verificheremo chi va al ballottaggio. Non è la stessa cosa che vada una persona rispetto a un'altra, quindi noi prenderemo iniziative in base alle 2 persone che andranno al ballottaggio. Sì, allora un'ultima cosa, lei parlava prima di campagna elettorale silenziosa. A livello mediatico io ho visto che non è stato uguale per tutti, perché c'è chi può permettersi di apparire e fare parecchi passaggi televisivi sulle varie emittenti locali, e questo e poi anche come manifesti elettorali sparsi in giro per la città. Questo secondo lei è un vantaggio, un svantaggio o sta nell'ordine delle cose? Sta anche nell'ordine delle cose, nel senso che uno può investire delle risorse per arrivare a un risultato. Sicuramente anche questo sistema mediatico in cui hanno investito per me porta una percentuale irrisoria in più al candidato. Pertanto non so se il gioco vale la candela e comunque noi altri non abbiamo mezzi da investire e quindi abbiamo voluto fare questo tipo di iniziative popolari, che chiamo popolari, come quella del prosecco del sindaco e le rose del sindaco. Allora le faccio fare se possibile una forzatura. Secondo lei è stato danneggiato nell'apparire meno nelle TV locali? Sono stati chiamati in maniera equa o non le interessa proprio? No, io
per quanto mi riguarda tutto è stato equo, quindi io non mi lamento di nulla e sono felice invece che la gente viene in questo gazebo per salutarmi, quindi è significativo. Grazie.